Tutti, bentornati sul mio canale, benvenuti in questo nuovo video. Oggi parliamo delle sepolture antiche. Perché parliamo di questo argomento? Parliamo di questo argomento che è molto strettamente correlato con l'NDE, con la vita dopo la morte, perché si inizia a capire che queste esperienze di NDE non sono solo scoperte moderne, non è solo dagli anni 70 che noi conosciamo l'NDE, ma le conosciamo dall'antichità. Anzi, le conosciamo dall'inizio dei tempi in cui l'umanità è apparsa sulla Terra. Dico appositamente apparsa sulla Terra perché ovviamente le teorie antropologiche sono molte e come sempre oggi, e questa è una mia disquisizione personale, prendetela come volete, perché sicuramente verrà qualcuno a scrivermi no, ma tu non hai letto quello che ha scritto il tal antropologo, quell'altro, cosa si insegna all'università, eccetera, eccetera. Ho letto tutto, come ben sapete sono stato per qualche anno segretario di una nota associazione di antropologia e confermo che sono teorie, noi non sappiamo ancora molto, tanto è vero che ogni tanto scopriamo qualche resto antecedente a quello che si pensava fosse la comparsa dell'umanità della Terra. Vi faccio un appunto: la più antica sepoltura di cui si conosca, si abbia notizia, risale a 100.000 anni fa, quando noi pensavamo fino al secolo scorso che l'uomo fosse apparso 25-35 mila anni fa, cioè in questo lasso di tempo. E lasciando stare la teoria dell'evoluzione, e comunque anche lì che adesso è variata, non è più quella di la scimmia che si trasforma in uomo, ma di un antico antenato ancestrale, un primate ancestrale che ha dato origine alle 4 grandi specie viventi tutt'oggi di primati, ossia l'uomo, l'orangotan, lo scimpanzé e il gorilla. Bene, detto questo, anche qua noi non abbiamo ancora trovato nessuna delle fasi evolutive dal primate ancestrale all'uomo o dal primate ancestrale al gorilla, ma questo, ripeto, è una cosa che lasciamo da parte, è giusto per cominciare a inquadrare le cose. Come mai l'uomo ha cominciato a fare le sepolture? Cioè, com'è possibile che un'epoca in cui l'uomo non aveva nessuna conoscenza né del fatto, se vogliamo, scientifico, che è meglio seppellire per motivi igienici, per motivi sanitari, che lasciare un cadavere in putrefazione all'esterno. Quindi, come mai l'uomo invece decise di seppellire i suoi simili, i suoi cari, già all'età della pietra? Cosa lo spinse a fare questo? C'era già una religione? Qua c'è una discussione tutt'oggi molto aperta tra gli antropologi e anche i teologi, cioè veramente non ha termine questa discussione, anche perché non abbiamo prove certe. Che senso aveva per l'uomo seppellire un suo caro, un suo simile, un suo familiare, che allora fra le altre cose venivano seppelliti tutti in una posizione fetale? Anche qua, perché venivano seppelliti in una posizione fetale? C'è chi dice che venivano seppelliti in questa maniera legando le gambe e le braccia perché gli spiriti dei defunti non tornassero a tormentarli, però allora vuol dire che già avevano questa conoscenza. E cosa li spingeva ad avere questa conoscenza? Una superstizione? Oppure, visto che eravamo agli albori dell'umanità, c'era una conoscenza spirituale più profonda di quella odierna? Ma soprattutto si iniziò a seppellire i defunti con degli oggetti e addirittura con del cibo. Nel momento in cui un defunto viene seppellito con degli oggetti o con del cibo, vuol dire che questi oggetti e questo cibo gli serviranno per la vita che verrà, per il passaggio dalla vita terrena alla vita dopo la morte.
Perché questo? Esistevano già delle religioni? E chi si inventò queste religioni, visto che l'uomo era appena comparso sulla terra? In quale misura poteva esserci già una religione, una credenza? Queste sono tutte domande che ad oggi non hanno una risposta. Sappiamo solo che, per esempio, in Israele a Skul è stata portata alla luce la sepoltura di un maschio tra i 30 e i 40 anni, dove, oltre a essere depositato appunto all'interno della tomba, fu trovata, come dire, una lancia all'interno della tomba. Furono trovate poi in Russia invece delle sepolture risalenti a 24.000 anni fa, dove addirittura dei bambini avevano all'interno delle decorazioni e delle lance di corno di mammut, quindi con l'avorio di mammut, del peso tra i 15 e i 20 kg, quindi un peso troppo eccessivo per un bambino di 9-10 anni anche dell'epoca per poter essere sollevato. Quindi questo sta a indicare che era un fatto simbolico, un fatto ereditario, che questi bambini probabilmente detenevano un potere, erano figli ereditari di un capo tribù, non lo so. Adesso sono ipotesi che si stanno facendo. Sono state trovate persone con dei vestiti sontuosi, fatti appunto di perline, di avorio, di conchiglie, e abbiamo trovato anche in Italia sepolture risalenti a qualche migliaio di anni fa, siano esse etrusche, siano esse padane. Un esempio di sepoltura fetale lo abbiamo per esempio in Italia a Trento, nel sito della Vela, che è stato scoperto negli anni 60, in una sepoltura infossata che potrebbe rappresentare la nostra attuale bara, quindi è stato creato proprio una forma di bara, sono state trovate queste persone. Quindi, come possiamo determinare cosa spinse l'uomo a fare questo, a fare ciò, quando in effetti poi, come abbiamo detto, nelle grotte, nei primi ripari, nelle prime case, c'erano le ossa e i resti degli animali che venivano mangiati, e quindi sicuramente non un rispetto dell'igiene, dell'odore, della putrefazione dei resti, quindi non c'era neanche un'idea di discarica come poi avvenne in tempi più recenti, quando gli uomini divennero più stanziali. E questo è un grande quesito che ci porta a pensare che l'uomo allora più vicino a Dio, tra virgolette, fosse certo e sapesse per certo che dopo la morte fisica ci sarebbe stata un altro modo di vivere, di procedere, di andare avanti. Quindi per cui cominciò da subito a avere questa referenza, questo rispetto nel confronto dei defunti, che sarebbero stati quelli che sarebbero andati oltre. Addirittura si aveva conoscenza del fatto chiamato così anima vagante, in quanto si cercava di impedire che lo spirito del defunto rimanesse nei pressi delle abitazioni, delle grotte o dei rifugi o dei ripari dove stava la tribù, per evitare appunto che li tormentasse, perché attirato dalle cose terrene. Addirittura qua vicino dove abito io, sulla rocca di Malerba, nella parte bresciana del lago di Garda, sono state scoperte una serie di camere funerarie composte da una piattaforma in pietra e le pareti ricoperte di legno. Sono delle vere e proprie case mortuarie che contengono una serie di individui non completi, quindi non c'era tutta la parte ossea, i resti ossea. In un'area centrale troviamo anche una fossa dove avvenne la cremazione. In essa si trovò tutta una serie di offerte non bruciate, quindi deposte in un secondo momento.
Quindi tutto questo ci indica anche qua come l'uomo cominciasse a creare una ritualità per poter beneficiare il defunto, per poter dare un viatico al defunto che potesse fare un trapasso nel miglior modo possibile al fine di non rimanere né sulla terra a tormentare i vivi né disperso nel passaggio e quindi non poter godere della vita dopo la morte. Questo è tutto molto interessante perché ci dà un segnale di come l'uomo già all'epoca primitiva, cioè nel momento in cui comparse sulla terra, pur non avendo conoscenze di altro genere, pur vivendo costruendo i primi attrezzi con la selce, con le pietre, con le ossa degli animali morti, aveva però già una perfetta conoscenza dell'esistenza spirituale della parte umana. Ditemi cosa ne pensate, scrivetemi qua sotto nei commenti se questo argomento vi ha interessato, mettete un bel like, iscrivetevi al canale, mi raccomando solo il 20% di voi è iscritto al canale e quindi insomma date una mano a supporto al canale e condividete i video sui vostri social. Mi raccomando, ci vediamo nel prossimo video, ciao a tutti da Armando.